Guardate, buongiorno intanto, la coppia balneare, lei prega e lui guarda i culi, eccolo, guardate, prega e guarda i culi Oggi, eccolo qua il compleanno di Marchino, eh? Quanti anni? Non si dicono Non si dicono, secondo voi più o meno di 40? Fa degli auguri, che contento Eh, certo Vai, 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 vai Eccolo Passa la gente, un bel gole Tipo una spiaggia Sposta la mano Più avanti No, copri lo scoglio così, sposta la... senti come fa il mare verso l'onda Guarda Eh, come l'onda, vai, vai Fa l'onda Fa l'onda Fa l'onda Dai, fa l'onda, no, le minacce no No, tanto non si mette, li li vede la manca Perciò fa l'onda Fa l'onda, fa l'onda, vai Vai, vai, fa l'onda Vai, vai, fa l'onda, fa l'onda, vai, vai Vai, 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 fa l'onda Vai Fa l'onda Fa l'onda meglio No, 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 no La sappia com'è che è? Ma questo è un deficiente Io non lo capisco Ma tu quando lo capisci? Mettici un po' di... Stavola, stavola Hai mettato un calcio, non lo sento